Amici di Directa Sport, buon pomeriggio dal Salvatore Zecchina della Maddalena per la 13ª giornata del campionato di eccellenza regionale. Scendono in campo Ilva Maddalena e Bosa. Da Di Pietro a Chiuobo, a spazio il centrale Ilva Maddalena che gioca su Giurchinoschi, in avanti per Maitini, di testa, c'è Idrissi fuori dai pali e compie un miracolo Adam Idrissi che recupera la posizione, mette in calcio d'angolo. Settore di sinistra, lo scarico per Sias, mette al centro con il mancino, il colpo di testa di Maitini, la sponda per Di Pietro, la palla in rete, ma si è alzata la bandierina del secondo assistente, tutto fermo. Una soluzione direttamente verso i pali della porta di Ruzzittu. Va Fortunato con il destro, palla sul fondo. I saltatori dalla retroguardia dell'Ilva. Pallone messo al centro, Maitini lascia scorrere il pallone che arriva dalle parti di Madero, che lancia in avanti dove c'è Giurchinoschi. Il duello con Ongania che sporca il pallone, che diventa buono per Facundo Maitini che entra in area. Maitini la mette fuori Ongania, fa vedere Fortunato dalla sua parte. Di Angelo gioca lungo a cercare Sagitov, riesce a girarsi Sagitov, poi chiude Munua per un attimo, quindi ancora Fortunato, i giochi di gambe, il pallone al centro che sorvola tutta l'area piccola prima di finire sul fondo. Sagitov, il duello fisico con Madero, riesce a far salire Maganuco prende in velocità Sias, poi converge Maganuco, la gioca su Madero che respinge, quindi Fortunato dalla distanza mette alto, un po' in calo rispetto all'inizio della partita, che intanto arriva il fischio d'inizio del signor Melis. Primo pallone giocato dall'Ilva, maglia bianco-celeste per la squadra di casa. Attenzione a Lobrano che la mette dentro per Giurchinoschi. Idrissi, che grande parata quella di Idrissi, ma gioco fermo, forse il pallone era già uscito. Ogni volta che Munua si ritrova a battere dalla linea dell'auto, Munua la mette al centro, Maitini la sponda per Di Pietro, c'è una respinta e la palla finisce in calcio d'angolo. Grande occasione per l'Ilva. Munua, Giurchinoschi si inserisce, la sponda a cercare Lobrano, fa un po' di fatica il Bosa a mettere il pallone fuori, lo perde Unali, la palla arriva a Facundo Maitini, il tiro respinto da Ongania. Rimessa Ilva con Munua sul pallone servito, Maitini anticipato da Ongania, pallone che danza in area di rigore, Idrissi lo deve alzare sopra la traversa. Battuta di Dominguez tesa, il pallone danza nell'area piccola e poi in qualche modo finisce dalle parti di Idrissi. Batte lungo Grella a cercare Sagitov, in anticipo Di Pietro, il pallone diventa buono per Fortunato, palla sul fondo, occasione per il Bosa. Fortunato riesce a far passare il pallone, qui attenzione, un errore in retropassaggio del Bosa. Facundo Maitini va via in velocità Pischedda, Maitini incrocia, palla sul fondo, quindi arriva Lobrano in pressione che agevola il compito a Munua che prova a rilanciare l'Ilva Maddalena, quindi Facundo Maitini al centro dell'area, la mette al centro per Giurchinoschi che mette in rete sul primo palo. Passa in vantaggio l'Ilva Maddalena, il tocco beffardo di Bojan Giurchinoschi. Dominguez, servito sulla sinistra Sias, prova a portare il pallone in avanti Sias, riesce a mettere al centro per Giurchinoschi, pallone respinto. Quindi Di Angelo, Rogerio, sbaglia Rogerio, Maitini recupera il pallone, Maitini con il destro, palla sul fondo. Di Pietro anticipa Pinna, Di Angelo, Rogerio, Carboni, sbaglia anche Carboni, Maitini ha un'altra opportunità e incrocia perfettamente mettendo la palla all'angolino. Il gol di Facundo Maitini per il 2-0 dell'Ilva. Ancora Ilva che insiste nella sua azione, il tentativo dalla distanza parte di Lobrano. La battuta verso il centro, spizza Madero, palla fuori di un soffio.
porta palla Kiwobo, altra sgroppata del centrale dell'Ilva che poi si ferma e gioca all'indietro su Madero, giocata che raccoglie gli applausi dello Zecchina, e su questa giocata arriva il triplice fischio del signor Melis che chiude questo anticipo della 13ª giornata, vince l'Ilva con il punteggio di 2-0.